Di Gianni Fucci, Primavera L'aria è così chiara e pura che i greti lungo il fiume sembra si rovescino nella corrente e la luna porta a spasso il suo lume nella volta lucente. All'alba, voce sicura, il fringuello canta fremente, il fico nell'orto apre le sue manine verso il cielo turchino. Delle marine l'eco è così vicino che turba la mente, regna la bellezza, avrà l'uomo salvezza. Grazie